Morire non è raccomandato, ma che cazzo? E che caspita è? Move or die? Cazzo guardi, dobbiamo fare di più È complicatissimo Vabbè lo vieni qua Benvenuti in questa nuova mappa di Minecraft In questa nuova sfida che si chiama la multitask challenge Sapete tutti cos'è il multitask, no? La capacità di riuscire a fare più cose contemporaneamente Come parlare, muovere le braccia e pensare a cosa devi dire Oggi la nostra difficoltà sarà realizzare tutto ciò che ci dice il computer Però con 20 secondi di tempo Nel senso noi facciamo una cosa, abbiamo 20 secondi per farla E dopo ce ne dice un'altra Se non la facciamo o la facciamo male Beh va a finire in un modo non tanto carino E il creatore della mappa ha scritto Per piacere non uccidetemi se fai un buco nello schermo del computer Non bastava solo il parkour Adesso troviamo anche mappe che mettono a discreta prova il nostro cervello E potrebbe andare male Considerando che i tre neuroni qua dentro a volte dormono Veramente ha detto che dormiamo? Dobbiamo stagliarci ragazzi? Abbiamo da fare? Oh sì Mi sembrava di aver sentito una voce Comunque ragazzi Voglio un pollicione in su E vediamo di multitaskare alla grande Cosa sta succedendo qua? Adesso è tutto funzionante Noi ci troviamo all'interno di una stanza Composta principalmente da blocchi nuovi Perché questa mappa è 1.9 Ho scritto benvenuto in multitask Queste sono le regole Vediamo di cliccarle Quando il gioco parte Le istruzioni per il tuo primo compito Appariranno sullo schermo Ricordati tutti i compiti da svolgere E cerca di farli abbastanza velocemente Le nuove sfide attendono Oh mio dio Cerca di gestirti bene il tempo Va bene Se fallisci muori Bene Good luck and I'm fun Sarà divertente dicevano Via raga partiamo subito Vediamo un po' Your game mode has been changed And so the challenge begins Chi sopravviverà a più a lungo Ma sono da solo Morire non è raccomandato Ma che cazzo Cercate di mantenere almeno mezzo cuore Gas galore Knock the gas fireballs away Ok Ok Ah dio L'ho presa C'è una torta Io voglio quella torta Dobbiamo cercare di evitare di farsi colpire dai gas Ottimo Esperimento completato Si Sta succedendo la mia esperienza Ah ok Cosa Sono morto Ma Non ho capito Cosa devo fare scusa Resetting map Ma io stavo giocando normalmente Mi ha rimandato qua Che caspita Voglio riprovare È nato fighissimo il fatto che la mappa si costruisca sotto ai nostri piedi Vedete Ora pure il pillar Cerchiamo di mantenere il carissimo mezzo cuore che ci verrà affidato Blazing bastard Click the blades before it collides with the center Devo uccidere sto coso Oddio Come faccio Muori schifoso No Non deve colpire il centro Non so se il centro significa questa piattaforma oppure il centro centro Però non muore Su cosa sta girando Sneak to gain xp Don't run out Sneak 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 Dai devo andare piano se non muoio Vedete se mi muovo si abbassa Se snico Oddio Non voglio morire Perché questa challenge strana Posso ancora fermarmi No Che caspita è Move or die Perfetto challenge completata Adesso dobbiamo risparare la palla del ghast Indietro Colpicila Ho fallito Per quale motivo No non ci posso eredere Cioè io dovevo continuare a muovermi piano piano No ragazzi Vi rendete conto che è la follia questa mappa Non devi dimenticarti di quello che ti dice Perché tutto ciò che viene accumulato Devi farlo Sarà dura ragazzi Wayward wizard Cast the right spell before the wizard gets angry Cosa Che cosa significa Non so Come non è quella giusta Non è possibile Dai Dai No dai Ti subito Con la sette Tutte sbagliate La due allora Tutte sbagliate Anche la tre Cioè ragazzi L'ho premute tutte Cara wayward wizard Le ho premute tutte Lo capisci La uno non era Era la uno Oh si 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 piano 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 Quindi non capisco se devo continuare ancora A premere le cose per il wizard Dove devo anche sneakare Se non vado piano questo mi uccide Piano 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 Ok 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 Ah si blocca l'esperienza se apre il menu Che bella cosa Sono tutte sbagliate Oh bello Mi hai dato il libro sbagliato Che ci devo fare io Le ho premute tutte ragazzi Tutte No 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 Glowing guardian Hide from the glowing guardian E che cos'è Io to No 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 State buono State buono State buono Dai dietro al muro Ok se n'è andato Bella roba Non capisco se devo continuare qui A cliccare per il maghetto Deadly diamond Throw out any diamonds you get Ok Devo buttare via tutti i diamanti Che mi hanno Oddio Via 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 Butta via butta via Mi l'ho lanciati Si Sono salvo Per lanciare le cose in fretta Ragazzi preme la Q Il guardiano No impossibile ragazzi Cioè poco frenetica Stava Jump when you hear Silverfish approaching Oddio Butta via le cose Dai ma che vuole lui Eccomi Silverfish Butta Blazing basta Kill the blaze No No Si è incazzato il mago Ma porca miseria Ragazzi rendete conto Che è difficilissimo Continuare a ripetere Costantemente Tutte le danatissime formule Va bene ovviamente Noi non ci diamo per vinti Ma riproviamo assolutamente Perché ci sono ancora Tanti compiti A portare a termine Non mi avrete mai Non mi avrete mai Io Fuggo E non mi prenderai Altra volta il wizard Ma porca Uno Due Tre Quattro Senta fish Salta Salta Sette Otto E nove Non è arrabbiato il tizio Cazzo guardi Creeping creeper It's the creeper soft when you banish brick Che significa Che significa Ah Devo picchiarlo con questo Ho fallito la mia challenge No voglio morire Voglio sapere quanto fate di score ragazzi Perché è tremendo Sneaky to gain it No don't run Don't run Give me a spell to make my blows powerful Questa Devo saltare Devo saltare Non è la spell giusta Ma porca accidenta A te Hide from the glowing guardian Non fosse stato chiaro ancora Sto impazzendo Decisamente impazzendo Devo nascondermi da qui E devo saltare per i creeper Mangiamo sopra Mangiamo sopra Mangiamo sopra Mangiamo sopra No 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 Stupido Stupido creeper Mi ha ucciso lui You fell into the dark abyss L'abisso oscuro Ti ha risucchiato Io voglio la torta Come si fa a vincere Si può vincere almeno Per adesso il mio record è 1364 Dobbiamo fare di più Silverfish Che roba Basta saltare all'infinito No problem Devo trovare tutti i trucchi Per fottere la mappa Se salto sempre Non mi beccano i silverfish Quindi è fatto Nasconditi dal gualdiano Va bene Non mi faccio vedere Ciao bello Non mi prendi Non mi prendi Non mi prendi Questa è la fin fine Il più semplice Nonostante comunque Quello possa andare Dove caspita vuole Datemi la challenge semplice Così accumulo score E vinco No c'è un altro Sono due guardiani Ma sei serio? Io vi odio Vi odio Vi odio Non mi sta vedendo Non mi sta colpendo Via Stai dietro il muro È caduto Vai Perfetto Bad border Don't get caught By the world board Così c'è figa What? What? No mi hanno incitato i silverfish Oh mio dio Oh mio dio Il problema è che se sbagli Non è che ti toglie un po' di vita No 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 Ti secca immediatamente Eccolo sto qua Un creeper che gira come una trottola Che caspita sei un Beyblade? È un blades step Chiaro? È tipo uno di quelli tarocchi Ve lo dico io Dai morì Bravo Eh questo di buttare i diamanti È semplice Basta premere shift Q Via Che altro poi eh? No il wayward wizard Lo odio dai Ogni volta ci fa perdere sto tizio Devo aprire sto menu del cavolo Guarda I diamanti Ma mi chiede una magia precisa Questo Come non ho? Mi ha chiesto per andare più veloce Mi ha dato quella della velocità Riverga sti diamanti Se butto il libro Ho perso fra il mente Buono da andare piano E c'è pure questo No ma siete seri? Ma seriamente? Ragazzi Oddio Butta i diamanti Se questo qui si avvicina abbiamo perso Non deve toccare il centro Muori Buono Butta via questo Silverfish scare Pure Per rendere le cose un pochino più dinamiche No? Eccoli Eccoli Arrivano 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 No però devo snicare Devo snicare Devo buttare i diamanti Ho per battere il record Sì Veloce Record battuto Mamma mia No non è vero Tra poco Gast galore Posso farlo Colpisci L'ho colpita L'ho colpita Ho saltato Ho premuto la magia Ho fatto tutto Ho fatto tutto Ho fatto tutto Ho fatto tutto Guarda sto premendo Via diamanti In culo Spero solo che non mi dia un blaze Adesso se no siamo fottuti Ve lo dico Silverfish Salta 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 Via diamanti Medicinal milk Get milk from the cow If you get nauses Dammi quello Ho buttato il secchio Sono fottuto Sono fottuto 1861 È complicatissimo Ancora una volta Dai step So Fleeting fish Use the fishing road To catch the fish And feed yourself Ah bello Vieni qua Ci sono i pesci Da cogliere in cielo Rendetevi conto Di questa cosa È follia pura Pesciolino Dove sei Devo stare attento Che se butto la canna La pesca ho perso E poi ti danno anche Un botto di oggetti Nell'inventario Gestire tutto il problema Ciao pesce Ciao pesce Dov'è Dov'è Vieni qui Vieni qui Bello Non scappare Sei incontentabile Però tu Potrebbero darmelo Alla fine sto qui Blazing busters Giusto per rendere Le cose più semplici Vero Colpisci Non me l'ha pescato Vieni qui Con red shield Block arrow Attacks with your shield Da dove arrivano Aiuto Colpite Fermo Sì Fermate Guardiano Tieni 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 le tue magie È una sfida Impossibile questa C'è un pesce Dov'è Dov'è Vieni qui Vieni qui Muoviti Eh Don't get caught Cosa Cosa Raga Raga Sto calando atto su Ah ma si blocca il gioco Quando faccio la cosa qui del mago Eh Mi sta tanta roba Vieni Spara Spara Boom No Mi ha preso Dice che mi ha preso Craft a torch before it gets too dark Però c'è Torcia Fatta Pesce Il pesce Il pesce Non me la prende Non me la prende L'ho preso L'ho preso Sì No il creeper È un dannatissimo Blaze Finiscila È impossibile fare tutto C'è pure quello Da coprirsi No Il guardiano Il guardiano Il guardiano La torcia La torcia La torcia Il creeper Basta Io me ne vado Che è successo Ho vinto Oh mia chieda Explosive end Sono riuscito a vincere The winner is Stephanie Vi giuro Stavo impazzendo Dovevo pescare i pesci Coprirmi dalle frecce Stare attento al bordo Uccidere il Blaze Prendere il latte dalla mucca Abbiamo completato la mappa Dovevamo mettere però 2088 Così non va Cari ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Mi sono veramente divertito a farlo È molto frenetico Provatevelo Se il video vi è piaciuto Pollicione in su Commentate Il condivisione Se il video vi è piaciuto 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 Grazie a tutti